Una vita è troppo poco. Una vita sola non mi basta. Se poi conti bene non sono neanche tanti giorni. C'è troppe cose da fare, troppe idee. Perché ogni volta che vedo un tramonto mi girano i coglioni? Perché penso che è passato un altro giorno. Dopo vi commuovo. Perché penso che sono solo. Un puntino nell'universo. I tramonti mi piacerebbe vederli con mia madre. È una donna che amo magari. Poi invece le notti mi piacerebbe passare da solo. Da solo solo. Veri con una bella troia. Che è meglio che da solo. Ce n'è ancora di quella roba che ha lasciato il turco? Nonzo si chiamava. Grazie. Se le cose andassero sempre così, che ti portano via le armi e ti lasciano questa roba qua, si vivrebbe meglio, no? È là, è là, è là. Veniamo, eh? Dai, dai, vai te prima, dai. No, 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 vai prima te. No, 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 vai prima te, dai. E allora io non ci vado. Oh, sai cosa diceva sempre papà? Se proprio c'è il bisogno galleggi anche su una merda. Eh, vuole vedere lui. Pronto? Uno, due, tre. Non sono neanche! No, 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 no. No, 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 no.